la mettine giù ancora un paio quasi allargati tira via quella moto lì fammi dammi retta si ma con l'uscita lì basta che la fai appoggi sul davanti e poi salti giù sassetto bravo peso non si ricorda più un cazzo non si ricorda più niente ma sotto qua stai scendo bravo sasso riscendi lì beh loro anche se la fanno di lì sassetto via Sergio vieni via di lì via che se no benelli si rompe in mezzo bravo meglio di tutti gli altri bravo allungala un pelino bravo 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 qua mi sa che pian pianino ci bastonano altro che balle guarda dove hai la spalla hai la spalla sull'acceleratore spalle come il manubrio guarda bene guarda bene guarda bene guarda con le gambe guarda bene guarda bene guarda bene si fermare non è messo mai no ma continua là non fermarti se ti fermi non riparti più vai vai no no ero messo non è tronco non è messo male eh si eh non vorrei mica fare attirate ma loro si arrangiano tu ti hai detto se no non ha senso tipo in su per il sasso sassetto giri scendi da qua in mezzo ai due sassi dai che ti tengo io qua porta giù da questa vieni a fare i due sassi segui lui segui lui che la fa perché sbagli lì perché ascoltami dietro faccio il dietro poi riparti via subito e la giri dopo vedi la giri più alta dio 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 segui chiudi amorevole giro giro bello largo fai il sassetto 5 5 5 ti hai tirato giro bandierina ma vai a cagare mettendo giro bandierina mi sono andato a tirare su là prega hai visto come così giro prega una parola da morte guarda quella bravo fuori il culo bravo così e che cavolo bravo bravo mi sono andato a tirare su